La nostra Ilaria bentornata, voglio dire, al Campania Festival, tu quindi sei stata scelta praticamente come la migliore, il vertice di questi mille cantanti, artisti come te, che hanno provato appunto a scalare insomma il gradimento della giuria del Campania Festival e tu ci sei riuscita, ci sei riuscita nel modo migliore. Parlami un po' di questa esperienza. Io come dico sempre il bello di questo festival è stato proprio il suo crescere nel tempo, automaticamente anche noi abbiamo avuto la possibilità di crescere e di metterci alla prova esibizione dopo esibizione e quindi è stato questo alla fine, metterci sempre quel tantino in più per fare meglio. E' straordinaria, straordinaria anche nella sua umiltà, appunto lei è già bravissima ma crede sempre di poter migliorare e questo è davvero la cifra che connota i grandi artisti propriamente detti. Quindi complimenti Ilaria anche per il tuo spirito, lo spirito con cui ti approcci a quest'arte. Ci ricordi da dove vieni? Da San Italiano in provincia di Napoli. Questa sera canti, Rolling in the Deep di Adele. E ascoltate, questa sarà solo una delle esibizioni della straordinaria prima assoluta Campania Festival 2010, Ilaria De Cicco. Un applauso! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.